Può essere una delle chiavi del match Nelle ultime tre gare è stato letteralmente un incubo per il ripese Metterevi comodi, pochi starti e si comincia Gliatto La mette in mezzo Tiro ne spinto Mille vantaggio Conclusione da cancellare Lancio con i ciri giusti Piramonti, palla in rete e è arrivato dunque il primo gol Dentro Guarda conclusione che però finisce poco fuori Questo è un atteggiamento giusto Numero Controne Ottima posizione qui Eccone un'altra Adesso hanno due reti di margine Che attrattive di questa sfida Per lui quattro gol nelle ultime tre partite Non mi stupirei se segnasse ancora Ancora qualche attimo di pazienza E poi si comincia Maragnano metri Soltata di netto Può essere il pallone del vantaggio 1-0 Non ha sbagliato Cambia subito la storia Interessante tocco dei piccari Troppo Decisivo qui il portiere Nell'uno contro uno Può dare Attenzione pericolo Grande parata Che riflesso Brava il lancio profondo Riceve palla Attenzione pericoloso E c'è la rete La seconda Ancora lui Ha saputo colpire Senza fronzoli Attenzione al tiro Non si lascia sorprendere Qui il portiere Grande possibilità questa Non si fermano più Eccolo Il gol del più tre La festa si avvicina Non può sbagliare da lì E il pallone finisce il rete È l'appuntamento segnato in rosso Sul calendario Ai pifosi e le due spade L'aspira che vale Una stagione E si sblocca Tutto i risultati Caramon Sembrava già fatta Per il gol del doppio vantaggio Ma ha sprecato tutto sul più Si rinnova l'appuntamento Con la Serie A Questo match Della prossima giornata Si giocherà Tra Elas Verona E Genoa La posizione è ottima Vediamo Tiro che spira Non di molto Sopra la traversa La potenza Può contare sull'aiuto Dei propri compagni Tentali in bucato Regganda l'azione Con questo intervento La respinta Ma si gioca E c'è il tocco di Cent Dopo la risposta De un cortiere Perfetto E capito Dentro e fuori In finale Si è posto solo Per una delle due Aspetta una volta Vi rubi tutti da vivere Palla che esce di pochissimo Peccato Occasione sprecata Indicato dal tabellone Del quarto ruolo Prosegue spedito Ancora Non può sbagliare Da lì Ottimo Potrebbero Ecco Pavoletti Può far male Da lì Pallone sul palo Anzati La gira A mezzo il compagno Efficace L'intervento Del portiere E' una di quelle partiere Che non potete perdere Se avvate il calcio E' una cosa bella Che potete seguire Con noi Tutte le emozioni Su di Esports Non solo mano Per scoprire Come andrà a finire Rimanere qui Speriamo Siamo sia pronti Io come al solito Ci credo Il tecnico Più si formale Ora 0 Arrivato subito Il battaggio Gravanti pallantieri Balla che spioca E c'è i gol Allungano Portandosi a più due Charles de Cattelera E' picace L'intervento del portiere Può avvicinarsi Alla porta Attenzione al tiro Si oppone Ma non è finita E c'è i gol Arraccontola L'espinta Contala il portiere L'ha messa dentro Con una rimessa La tela Yeah Ad un'occasione Attenzione Per trovare Il gol del pareggio No No C'è un profilo Di entrare Il duvente a record Il duvente a record Il duvente a riparano piano È difficile Fare meglio Alla voce Che ho segnati Sempre con la vera Nessuna difficoltà Di accaccia del record Di marcatura C'è una grande curiosità Per scoprire Quale sarà Il risultato finale Muovono il pallone Senza fretta Aspettare il momento giusto Tadica in tiro Grande parata questa La lateralmente l'inter Grande parata Che riflesso Si avvicina all'area Si libera dell'avversario Grande intervento Del portiere La sparsa via Qui si è superato Ha salvato La foglia forza La gheretina E c'è il tiro Fallore deviato E l'asito Segna il gol Faraschermo Al pallone Con il gol Attenzione Perché questa Può essere l'azione Che vale il vantaggio Attento il portiere Che metta il peggio Si conquistano bene Palla qui Possibilità per Lautaro Attenzione 1-0 Il primo gol del match E spezza l'equilibrio E costringerà la squadra L'avversario a rischiare Il tentativo di raddrizzare le cose Ma vedremo E se passerò Eh sì La viene indirizzata bene Non è andata Adesso però Si salta il portiere Non è finita E il pallone va a destra Nonostante la prima Grande risposta Nel portiere C'è gran attesa Per la torta stazione La coppa E il suo terreno Di caccia Pretenito Almeno fin qui Manca poco Al calcio di inizio Non cambiate canale Prova a metterla in mezzo Passano via Il pallone Lascia partire il tiro Di puro qui Cutrone Lascia partire il tiro Il portiere qui dice di no Balla in area di rigore Di cielo deviazione Sopra a metterla E c'è il gol Qualificazione che si mette in discesa La stanno due reti di vantaggio Grazie ai gol segnati in trasferta Ha letto bene l'azione Sulla traiettoria del passaggio Cutrone Ha la gol importante E c'è il gol Obiettivo qualificazione Che sembra sempre più vicino Time is barely on our side I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is all we'll ever trust Yeah No, I don't wanna waste what's left And love is all we'll go Through the wastelands Through the highway And love is all we'll be